Mi hanno chiamato e sono arrivata e ho trovato il disastro fuori, sembravano le scene di un film. Quando Elfrida Tosca, titolare del negozio di ortofrutta, è arrivata, ha trovato una scena agghiacciante: l'auto dei banditi capovolta, il muro devastato, le vetrate rotte. Sono entrati dentro con la macchina praticamente, hanno rovinato tutto, le vetrate, tutto. È ancora sotto shock la donna, che questa mattina ha dovuto portare fuori i prodotti e vendere frutta e verdura all'esterno. Dentro non può entrare, il locale è inagibile e pericoloso. Il muro è stato puntellato per evitare che potesse cedere, i danni sono ingentissimi. Un botto clamoroso, la gente si è svegliata con tutto sto rumore e basta, sembravano le scene di un film. La macchina incastrata dietro il palo della luce, un disastro, mi dispiace per me che devo stare chiusa un mese. Questa mattina, dice ancora la titolare, mi sono svegliata con gli incubi. Non riesce a dimenticare quella scena: le auto di carabinieri e polizia, i lampeggianti, le lamiere dell'auto a terra. Viale Luzzati, fra l'altro, è una strada ad alta densità di abitazioni. Il grave incidente alle 3 del mattino. Poche le auto che a quell'ora transitano, ma soprattutto poche le persone presenti in zona, altrimenti poteva davvero essere una strage.